Ti trovi una ragazza, diventate amici intimi e ve ne fregate di contare quante volte scopate insieme. Anzi, ridete di quelli che le contano. Te la do io un'altra idea. Ora metti la bocca al cuoricino e baciami il culo. Oh sì, lo Steve Baster è tornato a castigare il Grand Armor! Il momento è venuto a Great Ball, ti saluto! Lecca mince al lato ogni minuto! È l'ora di Steve Baster, baby! Ok, vai. Deve essere una maglialata e io ne vado pazzo. Brava bambina, bagna lo Steve Baster. Ma che meraviglia! Oh, che meraviglia! Come hai fatto a riscaldarlo in questo modo! Sento anche le bollicine! Veramente è meraviglia, sento! Va meglio! Molto meglio! Aspetta un momento! Andiamo! Grazie, fratello! Cristi! Oh, cazzo! Ragazzi, tutti fuori! Coraggio, muoversi! Uscite tutti, forza! Non me lo fate ripetere, fuori! Mi hanno pisciato addosso! No, che altro vuoi che faccia? Oh, Peter, baby! Dimmi che ho il pisello grosso come quello di Stifler! Stifler, fatti una sega! Me la sto facendo già una mezz'ora! Continuate! Solo un dito! Sulla chiappa! No, noi vogliamo una bella chiappata! Con tutta la mano! Oh, no, no! Questo è troppo! No, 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 no! Se voi non vi toccate, noi...